non riesco a capire non riesco a capire qua la qui c'è solo questa e qui c'è solo questo qui c'è solo questo da ho visto, da può non essere ora vediamo non ho, pisciamo un'ottava c'è questo non c'è tecchia ok qui non ci sarà niente non vuole un maggio si possono nascondere qua le chiavi c'è tutto grazie